Salve e benvenuti su Hotspot Italy. Oggi in questo video andremo a vedere i 6 posti più romantici dove poter trascorrere il weekend di San Valentino. 1. Costiera Amalfitana. Il tour della Costiera Amalfitana offre l'opportunità di vedere un'ampia varietà di borghi italiani in un colpo solo. Chi visita questa splendida zona campana non può non restare colpito da come queste differenze di stili e queste bellezze ben si miscelino insieme. Con sullo sfondo montagne e vigneti. La Costiera Amalfitana è una zona perfetta per stare a fianco della persona che si ama. Magari facendo un bel giro in acqua tramite battello o barca. 2. Borghetto, Valleggio sul Mincio. Tra quelli che consideriamo essere i luoghi più romantici della nostra penisola figura anche Borghetto. Frazione di Valleggio sul Mincio, in provincia di Verona. Parte dei borghi più belli d'Italia. Borghetto è celebre per il suo antico borco che sorge nella valle del fiume Mincio, dominata dai resti di un antico castello scaligero. 3. Verona. Tra i posti più romantici d'Italia non può certo mancare Verona. La città celebre per essere l'ambientazione della nota tragedia d'amore tra Romeo e Giulietta scritta da William Shakespeare. La città ancora oggi è meta di milioni di turisti l'anno. Desiderosi di ripercorrere le tracce della storica vicenda. Uno dei luoghi più visitati è la casa di Giulietta. Non scordiamo però altri bellissimi e romantici scorci di Verona, come ad esempio il ponte di Castelvecchio e il Giardino dei Giusti. 4. Venezia. Venezia, la città italiana romantica per eccellenza. Come farsi mancare un giro in gondola? La traversata del ponte di Rialto o una bella passeggiata tra le innumerevoli calle e i pittoreschi edifici? Oppure, perché non lasciarsi cullare dalle panchine in riva alla laguna, ammirando il panorama? 5. Cinque terre. Forse non tutti lo sanno, ma dal 1997 le Cinque Terre fanno parte della lista dei patrimoni dell'umanità Unesco, riconosciute per la loro bellezza autentica sapientemente conservata. Qui la natura conquista al primo sguardo per i panorami indimenticabili, perfetti per ritrovare la propria serenità e sentirsi in un paradiso terrestre. 6. Varenna. Adagiato sulle sponde del lago di Como proprio nel punto in cui si divide nei famosi tre rami. Il borgo di Varenna conquisterebbe gli animi più romantici anche soltanto grazie alla sua posizione mozzafiato e, alle suggestioni manzoniane che sprigionano dal lago e dai paesaggi che lo incorniciano. A Varenna c'è la passeggiata degli innamorati, una struttura posata sulle rocce e che permette di avere una visuale unica sul borgo e sul lago. Grazie per aver visto il video e se ti è piaciuto lascia un like e ricordati di iscriverti al canale per restare aggiornato con i nuovi video. Grazie. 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 Grazie.